Questo è l'Oxford Inflator, un plugin dell'interfaccia semplice ed immediata, ma molto potente. Può essere utilizzato su qualsiasi segnale audio per effettizzarne le armoniche, la presenza ed il volume percepito. Qui lo andremo a utilizzare su una chitarra acustica, dove potremo ascoltare progressivamente un aumento di brillantezza e presenza. Inizieremo lasciando inalterati i parametri di guadagno in ingresso ed in uscita, ma ciò nonostante, non appena applicato l'effetto, percepiremo psicocusticamente un suono più caldo e corposo. Questa è la chitarra non processata. Ora, per apprezzare l'effetto, spostiamo lentamente il cursore verso l'alto fino ad arrivare al 100%. Molto delicato, ma disattivando l'effetto ci apparirà subito chiara la differenza. Senza colla. Arricchisce piacevolmente il suono, aiutandoci a farlo risaltare all'interno del mix. Qui abbiamo il pulsante Clip 0dB, che se attivato si comporta come ci aspetteremmo, segnalandoci i clip in ingresso. Se lo disattiviamo, possiamo utilizzarlo come effetto per colorare il suono, proprio come accadrebbe su un nastro magnetico. In questo modo, possiamo incrementare il guadagno in ingresso fino a 12 dB, senza saturare digitalmente, ma simulando una distorsione valvolare. Piacevole l'ascolto. Ora andiamo ad ascoltare il risultato su un mix stereo, disattivando e attivando l'effetto. E' inoltre presente un pulsante Bend Split, che si occupa di dividere il segnale in tre bande, processandone individualmente. Ascoltiamolo su un mix stereo. Iniziamo senza Ed aumentiamo poco a poco Possiamo percepire una maggiore profondità, più basse e più presenza Senza Questo cursore, invece, ci permette di controllare la colorazione del suono. Verso l'alto il suono diviene più brillante, mentre verso il basso il suono risulterà più scuro. Anche in questo caso, disattivandolo, potremo realmente notarne la differenza. Questa è la modalità standard, ma disattivando Clip 0 dB possiamo creare una sorta di saturazione analogica. Guadagniamo 6 dB in ingresso e contemporaneamente compensiamo attenuando l'uscita di 6 dB, il tutto per simulare l'effetto desiderato. Stiamo utilizzando il soft clip. Senza l'effetto Con l'effetto Riposizioniamo il cursore al centro Senza l'effetto Con l'effetto Un plugin realmente efficace, snello e facile da utilizzare, ma estremamente potente. Potete utilizzarlo per incrementare il loudness o in modo creativo come effetto di saturazione, veramente molto versatile. Riassumendo, Inflator raggiunge presenza e calore analogico, aumenta sensibilmente il volume percepito di qualunque fonte sonora, offre una idrum virtuale oltre la soglia del limite digitale e include la modalità direct e band split per il processing multibanda. Grazie a tutti!